Signore e signori, mesdame, messie, mesdame, non d'heren... I valani E mentre tu appiennes la salsicchia e la mortadella E se ce lasse pure due vorella E si fuori l'acqua scende spessa spessa Tu, mannes la messa E si, ma che dinta la chiesa Starà riparato Per poter cantà e preabbiato Che tanta salvezza non avarrà Perché essa l'anima non ce la tena E l'opata terna Non la scudarrà No, non la scudarrà La scudarrà Che cosa vuoi? Non la scudarrà Non la scudarrà Non la scudarrà La colazione. Non so quanto notte era che faceva sempre lo stesso suono. Pizza mousse e ricotta fresca. Un bello bagnotto che ciclo, tagliato a metà e messo salame. Ova, mozzarella, maccaruna. Sì signore, maccaruna. Il maresciallo dei carabinieri, comandante della stazione del paese, suggerì alla donna una soluzione che avrebbe cambiato la sua vita e quella dei suoi figli, soprattutto del primo. Le parlò del mestiere del valano. Il ragazzo e sua madre partirono alla volta della città delle streghe. Il numero non è che è questo proprio il tuo parentese. Che lavoro il patrone... ...non è che da prima un'auto. Eh sì perché io ama il padrone ogni anno. Che lavoro il malangolo non mi fruttava. Non mi faccia rimanere senza pane. Che lavoro è che mi diceva... E ora che ci faccio questo là? Chi sarà a cattolo un latte che chiede a me? Fa una cosa, vivatelo tu. Allora, sei diventato soffi. VIVA! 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 Io per esempio mi ricordo, perché la volta che il padrone mi guardava in faccia, e mi domandava che mi aveva mangiato, e io le rispondi che questo lo sapevo buono che mi aveva mangiato, la solita piezza di pane si è caperuta, si scoppia e arriva, non la faneva più. Poi mi ha chiappato per le orecchie, e madonna mi andava a dovervi a cacare. Arretalo all'inaro, padrone, lascia, lascia che mi fai male! Arretalo all'inaro, padrone, lascia che mi fai male! Arretalo all'inaro, padrone, lascia che mi fai male! Allora, cataloga! Arretalo all'inaro, padrone, lascia che mi fai male! Grazie a tutti.